Volete acquistare delle maglie, felpe, cappelli in stile Vaporwave? Neomaghi.com E col codice a sconto PEPPE10 avrete il 5% di sconto, link in descrizione Ma buon salve a tutti! Siccome siamo nel periodo estivo, mi son detto ma perché non reagiamo ai fail estivi, le cadute estive, i video divertenti a tema estivo, a tema acqua E quello che facciamo quasi ogni anno, anziché quasi una parte di Youtube Italia fa in questo periodo dell'anno Siccome non avevo altre idee, altre cose, ho detto ma si dai, facciamoci due risate con ste cadute, con questi fail Ci manca solo la sigletta di Paperissima, Splash e quant'altro, ma dettagli Per iniziare vi ricordo di seguirmi su tutti i social se ancora non lo avete fatto E' importantissimo, trovate il link nella descrizione Ah, se volete anche seguire il canale, iscriversi, lasciare un like, sta a voi decidere Iniziamo Porco 2 Iniziamo alla grande, iniziamo alla grande Ecco questo Questo è un genio Come ti viene in mente di tuffarti nel fango? A genius Ok Eh, ho visto di peggio Tipo questo Oddio, oddio, oddio O l'ha fatta apposto, veramente, c'ha due di qui Oddio, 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 oddio Nooo, nooo Se eravamo nel 2012, 2013, quegli anni lì Serviva benissimo un tag life Ma è passato quel periodo E' una madonna Questo lo voglio provare, lo voglio provare No, no, nooo Ecco, questo è pericoloso E' una madonna Ecco, ecco Come non salire sulla barca Missione compiuta Oddio, oddio Una volta mi ricordo di aver visto una cosa del genere L'avevano fatto saltare la persona Altissimo Ma che cazzo Questo è pazzo Questo è pazzo Fortunatamente che c'è una piscina del genere Non una gonfiabile Se ci sarebbe fatto un male cane Ecco, questo è un genio Questo è un genio Ecco Piccoli bambini crescono Nooo Nooo Come fai dare il salto alla Tarzan Ok Nooo, tuffo di pancia Solo che non si è sentito il classico rumore di tuffo di pancia Ecco Non riescono a mantenersi Hanno dei problemi Hanno dei problemi Appena si iniziano a tuffare Hanno dei problemi Non gli funzionano più le arti Oranza Oddio, oddio, oddio Ok, o si spezza o si fa un male cane Tuffo di pancia Tuffo di pancia No, no Questo si fa un male cane Ah, ho sentito il dolore Ho sentito il dolore Ecco, altro tuffo di pancia Ah, fa un male cane Tuffo di pancia Ecco Classico Omo panzuto Americano Che Non si sa mantenere Ale Brava Che cazzo Oddio, oddio Oddio Ci manca poco che lo facevi direttamente nei parcheggi Ecco un altro surf della morte Altri salti della morte Oh, ma se non li sapete fare Non li fate È easy È easy Ecco un altro che si fa un male Orca madonna Ecco Questo è intelligente Sarebbe stato bello se fossero stati live Sulla piattaforma viola Nel mentre succedeva questa cosa No Questa è bastardata Questa è bastardata Io l'avrei fatto Ecco Surf della morte parte 3 Ma che cazzo Ma che cazzo Ecco Ripalle Ripalle Mamma mia Ripalle Me l'ho sentito male Ecco Sprofonda Ecco Ci mancava poco Orco 2 Ecco Surf della morte parte 4 La gente ama farsi male Da quel che ho capito Ma che Ecco Te lo meriti Te lo meriti Te lo meriti Oddio Attenda signora Attenta Attenta Vada piano L'ho detto Vada piano E l'ho detto Ma che cazzo Sembra un pesce Ecco Ma secondo la tua intelligenza Potevi riuscire a fare una cosa del genere Con una sedia davanti Allè splash Oddio oddio qua qualcuno si fa un male Nooo No questo è brutto Se sei ubriaco è bruttissimo questo Oh Cristo Se fate una festa in piscina e siete americani Non bevete Non bevete Ma che Ma che cazzo fanno Come on Mike You can make it Vai A genius Oddio oddio Questa è una classicata americana Vabbè questa va So già come va a finire Tutti i video di questa attrazione Finiscono in questo modo Oddio oddio Padri americani crescono Ma tutti i pelati so che fanno sta cosa Oddio Tarzan dei poveri Tarzan dei poveri Per fortuna che c'era l'acqua Oddio Ma perché fanno ste cose come una piscinetta Che è grande Nemmeno quando ha le loro chiappe Già questo è più accettabile Anche se non è finita bene Come non giocare a golf Ma come si fa Ecco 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 Ma che sembra un pesce spiaggiato Sembra un pesce spiaggiato Ma come cacchia ha fatto Ho capito che è spaventoso Però urli di meno Anche se io avrei urlato Allo stesso modo Si basta E che cazzo Oddio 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 Tutte allo stesso modo finiscono Cioè Sembrano proprio le fotocopie Ripeto In America amano farsi male Oddio oddio Altro tuffo di pancia Sarà anche questo tuffo di pancia? Sarebbe bello vedere una compilation di tuffi di pancia Sarebbe malvagio Iscrivetevi nei commenti se lo volete Altro tuffo di pancia? Tac Oh Cristo Ma si vedeva palesemente che era già rotto Perché tu ci vai a saltare Su un coso rotto Su un trampolino rotto Ah Genius Ecco un altro che si fa male Ah no tuffo di pancia Un altro tuffo di pancia Easy Easy Oddio Oddio Mamma mia Non la vedo Stavo per dire non la vedo bene Più risposta non fu azzeccata Oh Cristo Minchia Si sarà fatto un male cane Va bene Io direi che con questa clip Direi di chiudere qui il video Ci sono altre Altri fail Altre cose Ma sono più o meno tutti uguali Questa è l'America signori Spero che vi sia piaciuto in qualche modo Ovviamente un bellissimo like Iscriversi al canale Vi tengo sotto occhio E seguirmi su tutti i social Se ancora non l'avete fatto Detto ciò ci vediamo Alla prossima Al prossima Grazie a tutti.